Certamente la pandemia ha creato una necessità evolutiva di quella che è anche la progettazione degli impianti di climatizzazione e di riscaldamento. Questa svolta, direi epocale, che ci porteremo dietro nell'arco degli anni, riguarderà essenzialmente due aspetti fondamentali del percorso di progettazione: l'utilizzo dell'aria esterna e l'utilizzo dei sistemi di filtrazione.